No, no, scherzo. Sono graditi ovviamente, ma no, non è il caso. Vero Maria? No. E dunque, prima di dare la parola agli etnoantropologi, il professore Buttiglio e il professore Bonanzinga, poi passeremo alla presentazione e poi chiuderemo con le ultime cose. Volevo dire qualcosa che avevo dimenticato prima e che qualcuno mi ha sollecitato. Certo, i corsisti, diciamo ufficiali, i docenti, dovranno nel corso del corso produrre un progetto. Dovranno quindi elaborare un'idea progettuale da svolgere, immagino, nella propria classe. E questo progetto sarà poi discusso assieme a noi, tutti quanti, li vedremo e cercheremo di camminare assieme intorno a qualche idea nuova e interessante. Tutto qui, ovviamente ne parliamo meglio dopo di questo, ma è una condizione prevista e lo sapevate. Il professor Buttitta e il professor Bonanzinga tratteranno, e quindi ci daranno brevi anticipazioni, i due temi, dialetto e cultura popolare, dialetto e tradizioni orali. Buonasera, intanto vorrei qui pubblicamente ringraziare il professor Ruffino e la professoressa Castiglione per avermi offerto questa opportunità, per avermi voluto coinvolgere tanto nei cicli seminariali quanto nella redazione di questo importante volume che il professor Ruffino vi ha prefigurato. Naturalmente ringrazio anche i tanti colleghi che in questo percorso mi accompagneranno e che hanno contribuito anche in maniera significativa alla mia stessa formazione, perché io paradossalmente, anche se con capelli molto bianchi, sono tra i più giovani. Io ho l'avventura e la fortuna di avere tre figli abbastanza piccoli che frequentano le scuole elementari e medie, e quindi di essermi confrontato con la realtà scolastica anche attraverso l'esperienza dei miei figli, della didattica che hanno avuto in partita. Mi sono confrontato con i problemi della scuola, ho collaborato in diverse occasioni con gli istituti scolastici. Mi sono offerto, nel senso mi sono reso disponibile, e questo per me è stata una grande esperienza perché mi ha costretto nel raccontare a questi bambini delle scuole elementari in particolare le mie esperienze di ricerca, i temi di cui mi occupavo, a, come dire, misurare le mie competenze e anche a perimetrarle, cioè io ho dovuto adottare dei registri linguistici che potessero in qualche misura confrontarsi con un'utenza che per me era del tutto nuova. Naturalmente non vi nascondo i problemi che ho incontrato e anche in questo caso l'opportunità di misurare le difficoltà che evidentemente hanno i docenti nel momento in cui si incontrano con ragazzi di diversa età. Sicuramente la comunicazione delle mie esperienze di ricerca, che sono esperienze legate essenzialmente a fatti legati alla religiosità popolare, alle feste in particolare, è stato un modo per entrare più facilmente in contatto, cioè la presentazione di questi contesti in taluni casi richiamava delle esperienze che questi bambini avevano vissuti direttamente, in altre indirettamente attraverso il racconto dei propri genitori o dei propri nonni. In altri casi non richiamava alcunché, poiché molti dei bambini che io ho incontrato, evidentemente proveniendo dalla dimensione urbana, di questa realtà, di questo mondo così articolato e così ricco, di questi peculiari contesti di uso e di trasmissione anche di testi dialettali, non avevano alcuna conoscenza. E io il corso lo concentrerò essenzialmente sulla descrizione di alcune tipologie di cerimonia religiosa, soffermandomi ovviamente sui contenuti, anche sui contenuti testuali e sulle diverse terminologie che vengono utilizzate per indicare alcuni segmenti del rito, alcuni oggetti, alcuni elementi nella presentazione anche delle diverse varianti. Questa sarà anche un'occasione per poter pensare insieme a delle idee progettuali, ovviamente per riflettere insieme sull'importanza della memoria culturale. Infine, se mi è consentito, anche se questa non è la sede più opportuna e non lo sarà neanche quella seminariale, però volevo dire due parole rispetto al tema delle politiche culturali. Noi qui oggi abbiamo tutti sottolineato l'importanza dell'impegno
nasconderci che tutto questo noi lo facciamo, soprattutto voi lo fate, in condizioni disastrose e spesso senza il sostegno delle istituzioni, in strutture talvolta fatiscenti e in assenza di risorse. Ora che l'impegno individuale debba essere la passione, debba essere il motore primo di ogni nostra azione, questo è indubbio, ma i nostri interlocutori istituzionali non possono mancare di raccogliere a tutti i livelli il nostro entusiasmo, la nostra passione, il nostro desiderio di contribuire all'accrescimento collettivo e devono sostenere questi processi fondamentali. Credo a partire anche dal trattamento stipendiale dei docenti. Questo è un grave limite perché noi non possiamo vivere nel mito, è vero, tante volte ce l'hanno raccontato, ci sono posti del mondo dove si insegna nelle baracche, nelle capanne di lamiera, dove ci sono dei docenti che pur di trasmettere e accrescere il sapere dei bambini che incontrano sono disposti ad enormi sacrifici. Ma noi su questo non possiamo vivere di questi miti per giustificare il modo talvolta superficiale con cui si guarda da parte delle istituzioni al mondo della scuola e anche al mondo dell'università. Tutto questo noi ce lo dobbiamo dire, o almeno lo dobbiamo sapere, e sapere che quindi il nostro impegno è ancora più importante oggi, non soltanto nel promuovere una immagine positiva di queste realtà e nel promuovere un grande progetto, perché oggi, come è stato ricordato dalla dottoressa Lupo, abbiamo l'opportunità di finalmente rendere concreto un processo che ha una storia lunghissima e che per fortuna è stato interpretato nella maniera migliore grazie al contributo decisivo del Centro di Studi Filologici e Linguistici, che rappresenta di fatto l'istituzione, l'unica istituzione, la più importante in assoluto, che questa materia